Io sono il sergente maggiore Hartmann, vostro capo istruttore. Da questo momento potete parlare soltanto quando vi sarà richiesto. E la prima e l'ultima parola che dovrà uscire dalle vostre foglie sarà signore. Tutto chiaro, lunghissimi vermi? Ah, che cazzo, non vi sento! Rispondete, signore! Se voi, signorine, finirete questo corso e se sopravviverete all'addestramento, sarete un'arma. Sarete dispensatori di morte e pregherete per combattere. Ma fino a quel giorno siete uno sputo. La più bassa forma di vita che ci sia nel globo. Non siete neanche fottuti esseri umani. Sarete solo pezzi informi di materia organica anfibia comunemente detta merda. Dato che sono un duro non mi aspetto di piacervi, ma più mi odierete, più imparerete. Io sono un duro, però sono giusto. Qui non si fanno distinzioni razziali. Qui si rispetta gentaglia come negri, ebrei, italiani o messicani. Qui vige l'eguaglianza, non conta un cazzo a nessuno. I miei ordini sono di scremare tutti quelli che non hanno le palle necessarie per servire nel mio benemato corpo. Capito bene, ruidissimi vermi? Ah, che cazzo, non vi ho sentito! Signor sì, signore! Come ti chiami, faccia di merda? Enrico. Balle, d'ora in poi tu sei il soldato Biancaneve. Ti piace questo nome? Molto. Beh, c'è una cosa che non ti piacerà, soldato Biancaneve. Non si serve il piatto negro nazionale, né il pollo fritto, né il cocomero alla mia mensa. Sei proprio tu, John Wayne? E io chi sarei? Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quel lurido stronzo comunista che è che Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Ah, non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo. Vi ammazzo a forza di ginnastica, vi faccio venire i muscoli al buco del culo, che ci potrete succhiare il latte senza cannuccia. Allora, brutto stronzo, sei stato per caso tu? Brutto pezzo di merda con la faccia da verme, scommetto che sei stato tu. No, sono stato io. Però, senti, senti, abbiamo tra noi un attore comico, il soldato Joker. Io ammiro la sincerità. Sì, sì, tu mi piaci, vieni a casa, ti faccio scopare mia sorella. Brutto pezzo di merda, io ti metto sotto, ti farò un culo così. Qui tu non riderai, tu non piangerai, qui si riga dritto e basta. Ti faccio vedere io, alzati in piedi, tirati su. Datti subito una regolata, amico mio, sennò io ti svito il cranio e ti cago in gola. Signor sì, signore. Soldato Joker, perché sei qua nel mio benemato corpo? Per studiare. Allora tu sei un killer? Sì, sono un killer. Fammi una faccia da guerra. Va! Quella è una faccia da guerra? Ah, la mia è una faccia da guerra, avanti con la tua faccia da guerra. Ah! Manco per il cazzo, non fai paura a nessuno, voglio una faccia da guerra vera. Ah! Non mi fai paura, ti ci devi applicare. Signor sì, signore. Non ci piacciono gli uomini in divisa. E tu che scusa hai? Sono qua per studiare, signore. Le domande le faccio io fino a prova contraria, sono stato chiaro? Signor sì, signore. Sei un po' emozionato, sei un po' nervoso? No, signore. Sono io che ti rendo nervoso? No, signore. Quanto sei alto, soldato? 1,77 m, signore. 1,77 m prima non facevano pile di merda così alte. Cerchi anche di fregarmi qualche centimetro, eh? No, signore. È chiaro, io dico che la parte migliore dello schizzo da cui sei nato è colato tra le chiappe di tua madre da macchiato al materasso. T'hanno fatto con lo scarto. Da dove cazzo vieni comunque, soldato? Da Milano, signore. Strano, io ho sempre saputo che a Milano ci nascono solo tori e checche, soldato cowboy. Tu l'area del toro non ce l'hai neanche un po' e quindi il cerchio si restringe. Tu succhi i cazzi? No, signore. Ci soffi dentro per gonfiarli? No, signore. Io scommetto che tu sei uno di quegli ingrati che lo mette in culo a qualche poveraccio senza dargli la cortesia di menarglielo davanti per sdebitarsi. Ti terrò d'occhio. I tuoi genitori hanno anche figli normali? No. Si saranno pentiti di averti fatto. Tu sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna. Come ti chiami, sacco di lardo? Tommy. Tommy, il tuo è un nome da nobili? Sì. E tu sei di sangue reale? Sì. E tu li succhi i cazzi? No, tu li succhi. Balle, tu ti succhi una pallina da un capo all'altro del tubo per innaffiare. Non mi piace il nome Tommy, solo finocchi e marinai si chiamano Tommy. D'ora in poi tu sarai palla di lardo. Mi trovi carino, soldato palla di lardo? Ti sembro buffo? No, sei brutto. Allora strappati dal grugno quel sorriso da cretino. Palla di lardo, ho deciso di darti 3 secondi. Esattamente 3 fottuti secondi per toglierti quel sorriso da cretino dal muso. In caso contrario ti strappo le palle dagli occhi e ti fotto il cervello. 1, 2, 3. Mettiti in ginocchio, sacco di merda. No, non ci penso proprio. Strangolati da solo. No. Con la mia mano, brutto stronzo.
Ho detto di strangolarti da solo. Non ci penso proprio. Strangolati da solo. Hai finito di sorridere? Balle, non ho sentito che hai detto. Balle, non ti sento ancora. Urla come se li avessi davvero. Palla di lardo. È meglio che metti il culo in carreggiata e cominci a cacarmi anelli con brillanti su un piatto d'argento, sennò sarò costretto a fotterti di brutto.